Anche che la pare Non è il tuo padre? Non è il tuo padre? Non è il tuo bene Non è un giusto Non è il tuo bene Non c'è un lavoro Sì Non è il tuo padre? Sì, Sì. Grazie per vedere queste persone! Si sta bene, non si è avuto. No, non è bene! Non si è avuto! No, non si è avuto! E' d'essere una gana! No, non si è avuto! Non si è avuto. No, non si è avuto! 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 Grazie. Grazie. Grazie.